Questa è una serata che abbiamo organizzato in onore di Gavino Loria, che voi tutti conoscete, anche per attribuirgli poi una targa, un premio alla carriera. A me preme fare una brevissima riflessione di introduzione a questa serata. A volte ciò che intercorre fra il maestro e l'allievo non è soltanto l'insegnamento di una determinata materia, di un mestiere o di un'arte. Certe volte è ben altro, è molto di più. Sono casi speciali, straordinari, ma accadono. Accade qualcosa che supera i confini di qualunque scuola, soprattutto la semplice trasmissione di nozioni e saperi, al punto che l'insegnamento contiene in sé un profondo spirito di paternità, un generoso atto di donazione, insieme a una naturale continuità fra l'esperienza del maestro e quella dell'allievo, fra l'arte del maestro e quella dell'allievo. Come avete sicuramente capito, sto parlando di Gavino Loria e di Matteo Dore. Sto parlando di un padre, oltre che di un artista, e di un figlio nell'arte, un figlio riconoscente nei confronti di un maestro che davvero tanto gli ha dato, con cura, passione e affetto. E anche con stile, direi, perché lo stile è importante nell'uomo, come dovremmo sempre ricordare. Lo stile, insieme alla signorilità e alla accuratezza, è un tratto distintivo dell'uomo e dell'artista Gavino Loria. Chi è stato poi Gavino Loria in quanto cantautore? Ve lo faccio dire dal compianto Giovanni Perria, uno che di canto sardo a chitarra ne sapeva qualcosa, se ne intendeva, certo più di me. Ecco che cosa scrive nel suo libro Il canto a chitarra e i suoi protagonisti. Di una armoniosità unica, scrive Perria, il suo cantare era sereno e composto, con le chiusure di boghe caratterizzate dall'appoggio in re leggermente anticipato, che dava loro un fascino particolare. Non eccedeva mai in variazioni e modulazioni, ma quelle che faceva, appunto perché non frequenti e di portata limitata, lasciavano il segno. Non era suo costume strafare e di conseguenza era raro rilevare in lui errori vistosi o sbavature consistenti. Di Gavino Loria, di là dalle valutazioni tecniche o stilistiche, ciò che soprattutto colpiva era la timbrica vocale, che catturava il sentimento dell'ascoltatore. Lo catturava anche perché con il cuore egli cantava. E se ho interpretato bene per averlo attentamente osservato più volte, con un cuore inondato di malinconia cantava. Tutto questo appariva anche nel suo modo di stare sul palco, davanti al microfono, e così anche nelle apparizioni televisive di fronte alle telecamere, con lo sguardo assorto e quel lieve sorriso che a volte gli fioriva sulle labbra e sembrava quasi più triste di una lacrima. Sempre composto, educato, riservato, di grande signorilità, Gavino Loria è stato un personaggio raro nel mondo delle gare proprio per queste caratteristiche. Infine, io credo di poter dire che questa interpretazione e narrazione fatta da Giovanni Perria sia abbastanza fedele al personaggio Loria, alla voce, allo stile e all'uomo. Per quanto riguarda poi Matteo Dore, in quanto cantautore,
penso non ci sia bisogno che vi spieghi il suo valore, il suo talento, né che vi parli della carriera che, grazie al suo maestro, ha intrapreso da alcuni anni, credo brillantemente. Di questo magari ci potrà dire qualcosa Bruno Maludrottu, suo compagno di viaggio e di gare, così come è stato compagno di viaggio di Gavino Loria. Io mi limito a esprimervi una cosa essenziale riguardo sempre a Matteo Dore. Il suo profondo senso di riconoscenza nei confronti di Gavino Loria, uno spirito autentico che lo ha portato a pensare e a volere fortemente questa serata. Una festa, oltre che una serata in onore di Gavino, un segno di riconoscenza e insieme un tributo alla sua carriera. Si usa dire un premio alla carriera, ma è anche vero che ciò che conta di più in questo caso è la manifestazione di affetto filiale che Matteo Dore vuole esprimere al suo prezioso quanto generoso maestro. E tuttavia c'è un altro aspetto, non meno importante, che riguarda la comunità di Osilo. Il sindaco Giovanni Ligios ha aderito immediatamente al progetto di organizzare questa serata in onore di Gavino Loria e di conferirgli un premio alla carriera. Nasce così un premio che è il segno di riconoscenza di un allievo Matteo Dore, ma anche di una comunità intera, quella di Osilo, manifestata nella persona del sindaco Giovanni Ligios, dell'assessorato alla cultura e della giunta comunale tutta. Più avanti, nel prosieguo della serata, ci potremo rendere conto che la manifestazione di stima, affetto e amicizia non si ferma ai confini di Osilo, ma viene anche da altrove, anche da lontano, da Romana, Cossuine, Monti, tanto per citare qualche paese. Sì, perché la voce di Gavino Loria, insieme alla sua umanità e ai suoi sentimenti, ha lasciato il segno ovunque sia stata ascoltata. E ora invito il sindaco di Osilo, Giovanni Ligios, perché porga i suoi saluti a tutti voi e per dargli anche l'opportunità di esprimere il suo pensiero riguardo a questo evento, fortemente voluto anche da lui. Nel frattempo ringrazio tutti i partecipanti, quelli che con la loro esibizione intendono oggi onorare il loro collega Gavino Loria. Ringrazio anche gli ospiti d'onore presenti e voi tutti che siete venuti così numerosi. E come avete visto, il sindaco di Osilo è venuto in compagnia della sindaca di Romana, Lucia Catte. Quindi lascio il microfono al sindaco di Osilo e alla sindaca di Romana perché porgano il loro saluto e perché abbiano in questo modo anche l'occasione per esprimere un pensiero e anche i loro sentimenti riguardo a questo evento. Buonasera a tutti, grazie per la presenza, siamo numerosissimi, dovrei fare una serie di ringraziamenti. Inizio con la mia collega, la sindaca di Romana, Lucia Catte, lo stendo a tutti i presenti, autorità e non solo, saluto, c'è anche un amico qua che era ad Osilo per altri motivi, è venuto a trovarci con grande piacere, c'è l'onorevole Gianfranco Satta, tra l'altro rieletto nel Consiglio regionale, quindi autorità civili e non solo, un sacco di amici, gli organizzatori, il ringraziamento principale va a loro, ad Antonio Strinna, a Matteo Dore, è quasi un passaggio di consegne, ma adesso non vorrei davvero addentrare in un discorso che riguarda il direttore interessato qua, Gavino, in prima fila con la sua famiglia. Mi riservo di farlo più tardi, quando avrò l'onore di consegnare a lui una targa per la bellissima carriera e in quel momento deciderò, ma così come lo sto facendo adesso, a braccio, di spendere due parole. Sono orgogliosissimo di partecipare a questa serata, di aver contribuito patrocinandola affinché si potesse fare questa serata con l'amministrazione comunale che è tutta presente, dalla vice sindaca agli assessori e consiglieri comunali. Questo sta a dire quanto ci teniamo a dare seguito ad iniziative come quella che Antonio, in modo particolare, e Matteo hanno voluto. Non riguarda soltanto noi, quindi
Mi ha fatto enormemente piacere che ci fosse la sindaca Lucia Catte qua presente, l'ho sentita circa 15 giorni fa perché volevo davvero che questo evento fosse congiuntamente partecipato. Abbiamo davvero il grande piacere di condividerlo, quindi do la parola a Lucia, più tardi invece per Gavino e per chi come lui ha a cuore il canto sardo e soprattutto le iniziative come questa, spenderò molto ben volentieri 2 parole. A più tardi, grazie. Buonasera a tutti. Spendo anch'io 2 parole intanto per ringraziare Giovanni Ligio, il sindaco di Osilo, per il gentile invito. Ringrazio l'Associazione Culturale Badde Lontana e anche Etnica che hanno promosso l'evento, così ho letto. Sì. Mi associo anch'io ai saluti e alle congratulazioni a Gianfranco Satta e voglio salutare anche tutti gli ospiti presenti questa sera, gli illustri ospiti che sono tutti esponenti di della grande cultura tradizionale della Sardegna. Voglio anche salutare la mia compaesana Maria Luisa Congiu, che è la madrina della serata. Saluto con un grande affetto e con stima Gavino Loria, la moglie Franca, la figlia, i familiari. È per me un grande onore essere qui questa sera. E credimi Gavino, guarda, una serata, un premio alla carriera l'ha definita Antonio, ma una serata in tuo onore davvero riempie d'orgoglio anche tutti i romanesi, fa piacere molto anche a noi ed è un riconoscimento importante non solo alle qualità canore e stilistiche, come diceva Antonio Strinna prima, ma anche secondo me alla qualità umana dell'artista e professionale. Davvero Gavino, ti vogliono bene tutti. Tutti ti conoscono e ti apprezzano. Romana è orgogliosa di te e infatti questo è testimoniato dalla presenza di numerosi romanesi qui stasera. Gavino, come sapete, è nato a Romana, però a Romana ha vissuto fino al 1983. Ha vissuto quindi l'infanzia, l'adolescenza, un po' dell'età giovanile e poi per lavoro, per scelte di vita, ha conosciuto la signora Franca e si è trasferito a Osilo nel 1983. Quindi è cittadino osilese da 40 anni. Però, nonostante sia passato così tanto tempo, non ha perso i contatti col paese di origine, con i parenti, col territorio. Ha mantenuto sempre il legame forte col paese di Romana e questo è testimoniato anche dalla sua presenza costante durante le feste paesane, gli eventi che si svolgono a Romana. E anzi, è stato proprio in occasione di un evento, una serata svoltasi a Romana nel mese di ottobre scorso, dedicata al canto a chitarra, un viaggio nel tempo, il canto a chitarra di ieri, di oggi e di domani, che ho avuto il piacere e l'onore di consegnare a Gavino una targa come ringraziamento da parte della comunità di Romana per quello che ha fatto come artista, per il lustro e il prestigio che ha dato anche alla comunità di Romana, portando il nome del paese fuori dai confini territoriali. Grazie Gavino, ti vogliamo bene, buona vita. Fuori dai confini territoriali, ha detto adesso la sindaca di Romana, Lucia Catte. Ecco, il saluto che vi devo porgere adesso, un saluto prima di tutto a Gavino Loria e a voi tutti presenti qui, e un altro saluto di una persona che
ha voluto manifestare un attestato di stima, di amicizia che risale a molto tempo fa, e questa manifestazione di amicizia e di stima viene ancora da più lontano, viene da Genova, e a manifestare questi sentimenti è Francesco Francesco De Muro, che voi tutti conoscete in quanto un cantante a tenore noto ormai a livello internazionale, che ha fatto moltissima strada. Lui ci ha mandato un messaggio ricordando i suoi trascorsi nell'ambito del canto sardo a chitarra insieme proprio a Gavino Loria, e lo ricorda con questa grande stima e affetto, e si scusa di non poter essere qui presente perché appunto è impegnato a Genova nella stagione lirica genovese, ma comunque ci tiene a salutarvi tutti e a essere partecipe di questo momento gioioso, di festa e di tributo di onore, insomma, alla carriera di Gavino Loria. Ho ascoltato poco fa il messaggio, e lui è felicissimo anche così a distanza di poter partecipare insieme a voi a questo momento così importante, e chiede a Gavino Loria di considerarlo vicino, così come vicini sono stati in tante occasioni sul palco, e non solo. Lui dice: tante volte abbiamo fatto delle grandi chiacchierate in macchina mentre andavamo in questa o in quell'altra piazza di questo o quell'altro paese per esibirci, e quindi anche in quei momenti di viaggi sono stati vicini, si sono conosciuti e hanno conosciuto uno i sentimenti dell'altro. Tutte queste cose lui non le ha dimenticate, le ricorda benissimo, perché anche se è salito agli onori, diciamo, della cronaca artistica internazionale, comunque lui è sempre un uomo, come dire, molto semplice, molto vicino a noi, e in questo momento vuole esprimere tutta la sua affettuosa vicinanza a Gavino Loria e a tutti voi che siete qui presenti per festeggiarlo e per fargli un po' da corona di questo riconoscimento. Quindi questo è il suo saluto, vi ringrazio. Ho detto prima che se c'è qualcuno qui che può testimoniare anche, perché è qui presente, il rapporto di Gavino Loria e di Matteo Dore, e quindi ce lo può raccontare anche con qualche dettaglio, come lui preferisce, è Bruno Maludrotto, che anche lui ha voluto questa manifestazione. Quindi lo invito a venire qua vicino a me per chiedergli: tu sei stato compagno di viaggio di Gavino Loria e da qualche anno sei compagno anche di Matteo Dore. Che cosa ci puoi dire prima di tutto della tua esperienza con Gavino Loria? Sì, grazie, buonasera a tutti. Allora, ricordo che se non erro Gavino hai esordito 74-75 a Vidalba, credo, quindi nell'Anglona gallurese. Io invece ho iniziato nel 79, quindi non molto più tardi. Poi, fatte le consuete trafile Gavino dei concorsi canori, eccetera, quindi si è subito inserito in quella cerchia di cantadores verso dall'83 in poi, quindi la metà degli anni 80, con la cerchia di cantadores che erano i più gettonati. Devo ricordare anche che Gavino, quando ha iniziato, ha preso in qualche maniera anche se non una, due schiere di cantadores precedenti, cioè 2 generazioni, e poi ha preso giustamente anche la nuova, cioè, giusto per fare dei nomi per capirci, ha cantato molto con Leonardo Cavizza, con Mario Manno, Mario Firinaio, che erano più grandi di lui, però ha cantato anche con Francesco Falchi, con Francesco Cubeddu di Seneghe, Franco De Nanni, ecco, tutti quei cantadores, Tonino Canu naturalmente, cioè tutti quei cantadores che facevano parte della sua era in quel momento. Addirittura alcuni hanno più o meno esordito nello stesso anno, come Franco De Nanni, Giuseppe Chelo naturalmente della generazione precedente. Quindi
Ci sono anch'io, piccolino, che nel 79 avevo 13 anni, perché nel momento in cui Gavino è entrato proprio a fare parte della cerchia che contava secondo il pubblico e secondo gli ascoltatori, io c'ero in pieno, perché 83-85 avevo già 19 anni. Che dire di Gavino? Sono emozionato nel momento in cui appena mi hanno prospettato l'evento, ho detto parcheggio la macchina e vengo a piedi, cioè non ci sono problemi, vengo a piedi da Olbia, perché per Gavino Loria quello è altro. Di Gavino c'è solo da dire una cosa, tante cose che si racchiudono in una cosa sola. Intanto un grande signore, una grande persona, leale con i colleghi, rispettoso di tutto e di tutti, di ciò che andava ad incontrare, cioè nel suo percorso canoro. Poi l'hanno voluto bene anche iniziando dalla voce, perché questo timbro vocale che lui ha l'ha avvantaggiato, era la sua natura ed è la sua natura, e questo timbro brillante che proprio si fondeva bene con gli strumenti, con la chitarra e la fisarmonica. Quindi questa lealtà, riservato, a volte un po' schivo, però sempre rispettoso degli altri, e questo glielo dobbiamo tutti, insomma. Poi l'abbiamo visto, comportamento sul palco, questo è anche un esempio per i giovani che vengono domani. Da qua mi riallaccio a Matteo, suo allievo, nasce questa splendida voce, questo giovane di Osilo, e niente, poi vediamo che, perché io lo seguo Matteo, quindi persevera nel voler imparare le nozioni fondamentali del canto a chitarra e soprattutto le correzioni che deve fare per andare avanti nel percorso. Ecco, più o meno, comunque grande Gavino Loria è un personaggio, per me rimane tra gli unici, ecco, della storia del canto sardo. Grazie Gavino. Un'altra domanda che vorrei fare a Bruno, diciamo un po' più nello specifico. Io ho sottolineato l'aspetto della paternità, si dice paternità per estensione, da parte di Gavino Loria nei confronti del suo allievo, cioè Matteo Dore. Ecco, a quel punto la domanda che uno si pone, o che potrebbe porsi, è: ma tu, prima di tutto, ma anche il pubblico che ascolta Matteo Dore, che cosa ritrova nella sua personalità, in particolare nella sua voce, nel suo stile? Che cosa ritrova, diciamo così, coerentemente con lo stile, la voce di Gavino Loria? Cioè, qual è il tratto di continuità fra i due, cioè tra il maestro e l'allievo? Tu e chiunque lo ascolti, che cosa ritrovate? Sì, semplicemente la linearità del canto, cioè, mi spiego meglio, Gavino non eccedeva mai, cioè sapeva, aveva già calcolato tutto, ecco, nel canto, non eccedeva mai se vedeva che in un attimino di defiance, come normale, qualsiasi artista, andava avanti a rischiare. Quindi molta attenzione ha preso da Gavino nella semplicità dell'interpretazione, cioè mai andare a strafare, giocare più sulla melodia e non, che ne so, sulle urla troppo insistenti del canto. Quindi io penso che questo sia una grande lezione che Gavino ha trasmesso a Matteo, e devo dire che Matteo l'ha carpita in pieno. Ecco, questo è molto importante. Sì, poi riguardo a questo evento, del fatto che tu hai aderito immediatamente e con grande convinzione, hai già detto poco fa. A questo punto, siccome noi non vogliamo indugiare più di tanto, ma fare questa breve presentazione così, diciamo, con qualche contenuto, ma quindi anche essenziale. Quindi dopo questa introduzione non ci rimane che dare il via alla serata vera e propria, una serata che sarà scandita da 3 momenti fondamentali, e non solo, poi ci sarà anche una coda con qualche sorpresa. È una serata scandita dalla prima parte della gara, quindi questa prima parte sarà seguita dalla cerimonia di premiazione e infine dalla seconda parte della gara, aspettandoci magari qualche sorpresa alla fine. Quindi poi diremo alla conclusione qualche cosina in più
Quindi a questo punto, Bruno, ti lascio il compito di presentarci i partecipanti. Grazie. Grazie, un applauso a Antonio Strinna, lo merita, è stato splendido, grazie Antonio. Devo iniziare col dire che veramente l'influenza a questo periodo ha fatto delle vittime, tra virgolette, ma veramente sono tante, neanche ve le elenco. Però diciamo, presentiamo i cantadores perché dobbiamo iniziare l'esibizione. Intanto abbiamo sicuramente una tra le voci attualmente più gettonate, più richieste, sempre dalla zona di Sassari, e questo con grande piacere, l'ho presentato ormai dalla fine degli anni 90. Un grande applauso a Pino Masala. Anche dalla Gallura questa sera è venuta una giovane voce che renderò omaggio a Gavino, giusto perché la Gallura ha dato veramente grandi artisti al canto sardo, e viene veramente col cuore in mano. Anche lui presenta un tipo di canto molto lineare, non complicato, non molto articolato, però pieno di melodia e di essere brillante nell'esecuzione del brano. Adriano Piredda. Poi naturalmente l'ho lasciato alla fine perché penso che l'applauso non sarà uno, ma come minimo saranno due insieme. Che dire, questo giovane di Osilo io lo sto seguendo anche su indicazione di Gavino. Devo dire molto, ripeto, perseverante, cioè vuole ottenere il risultato seguendo il percorso del canto, e lo può fare solo esclusivamente impegnandosi nei particolari man mano che si incontrano questi particolari, per poterli correggere, come dire, e affinare. E allora è stato il promotore quello che ha spinto l'idea per Gavino, dandogli un onore, un rispetto che veramente non si può stimare. Come cantatore ci siamo, c'è la stoffa, sono sicuro che va avanti, noi lo aiuteremo giustamente perché lo merita. Non uno, vi chiedo 2 applausi. Matteo Dore. È presente anche la fisarmonica, quello strumento che in qualche maniera rende armoniosa la gara, fa sempre da collante tra appunto la chitarra e la voce del cantatore. Lui veramente esegue i suoi brani, le sue note con grande cura, come fa proprio un dottore col suo paziente. Allora io lo presento sempre simpaticamente in questa maniera perché lui ha cura della fisarmonica, dottor Januario Sannia. E non ti ragazza, alla chitarra Bruno Maludrottu. Devo ringraziare anche Matteo e tutta l'organizzazione che mi ha dato la possibilità di presentare questa onoreficenza, questo premio alla carriera, non solo a un collega ma a un grande amico come Gavino Loria. Quindi un grazie veramente a tutti. Dovevo dire anche appunto che mancano altri 2 artisti della schiera sul palco questa sera, sempre per motivi di salute. Marco manca, ci dispiace che non ci abbia raggiunto, e Daniele Giallara, che però veramente ci teneva tantissimo, anche se non si può esibire, veramente ha fatto un gesto grandioso a presenziare qui per Gavino, quindi grazie a tutte e 2 in qualche maniera, grazie. Devo ringraziare anche a proposito di influenze varie eccetera, qui stasera come sapete erano stati invitati diversi ospiti d'onore, per questioni di salute chi più chi meno non sono potuti stare qui con noi, per esempio Franca Pinna, Franco De Muro, Mario Ferinaiu, Tonino Pira anche che voleva venire da Nuoro per dare un omaggio con un ballo cantato a Gavino, e quindi niente, non sono potuti venire. Ringraziamo invece i presenti, anche Antonio Marongio e Antonio Mannu, che sono con noi come solito puntuali e precisi quando ci sono queste
organizzazioni. Benissimo, allora partiamo veramente, si inizia col canto in re, naturalmente, poi canto a Sanuoresa e Mutos de Amore, prima voce ovviamente Matteo Dora. Cari amici, a questo splendido pubblico auguriamo buon ascolto e buon divertimento.
Giustamente riprendiamo col secondo brano in programma, Cantu a San Juarez.
Continuiamo col repertorio, un bel carosello di Mutos de Amore.
si vedo tu cochina, ma te canto parai dire, dai santo penanzio, ditti che invece calina, prova a lanciare a ti e ti a faghere all'anzio, si vedo tu cochina, ti a faghere all'anzio, prova a lanciare a ti e vinti che invece calina, ma te canto parai e vinti che invece calina, ti a faghere all'anzio, prova a lanciare.
rocca de pedraia, tre mazze gol de oro, fruita lasciato stare, battinde con su coro, cara Columba mia, ci vuole ne accoipare, battinde con su coro, cara Columba mia, pote ha lasciato stare. Sì, ehi. Allora, intanto voglio ricordare chi sta dando vita a questa cantata è Pino Masala, Matteo Dore e Adriano Piredda, con l'ausilio della fisarmonica di Gianuario Sannia, chitarra sempre il sottoscritto. Adesso li facciamo riposare per qualche minuto perché veramente è arrivato un momento che noi riteniamo non importante, di più. Abbiamo naturalmente una madrina di una manifestazione così appunto importante nel dare questa onorificenza a Gavino Loria e non poteva essere diversamente. Abbiamo veramente una tra le artiste più straordinarie della storia della musica sarda e che abbiamo anche l'onore di stringerla affettuosamente perché è anche ambasciatrice della nostra musica un po' in tutto il mondo. Artista che, dovete sapere, inizia col canto a chitarra e che in qualche maniera, ascoltando Gavino Loria, viene ispirata. E nella musica etnica, invece, nella seconda parte, quasi subito del suo percorso canoro, invece lì ha creato un suo stile tutto particolare. Pensate che scrive testi da tanti anni di grande successo e li mette in pratica eseguendoli con il miglior sentimento e anima possibili. Allora la chiamo qua sul palco
penso che un applauso non basti. Maria Luisa Congiu. Buonasera Maria Luisa, naturalmente guarda, cediamo il microfono perché si bravina anche a presentare, prego. Non ti posso narrare, tocca intendere su coro capire cosa avea, se no avrebbe sentito quanto il mio cuore è accelerato in questo momento, ma soprattutto, come ve lo devo dire, dite meno cose, donzi volta che mi presentano, de parziare su palco, non basta Maria Luisa Congiu, vi vuole Madonna, vi vuole, dicono talmente tante cose che alla fine dico Madonna mia, ma la gente chissà cosa si aspetterà poi di sentire. Quindi la prossima volta diciamo 2 cosettine, giusto di meno. La prossima volta ne dico però, di più, te lo faccio apposta. Intanto io vorrei... Ecco, adesso forse è l'unico applauso che non è stato ancora chiesto ed è quello per tutti voi che stasera siete intervenuti qua ad onorare una delle più belle e straordinarie voci della nostra terra. Fatevi un applauso grande solo per voi. Ma posso andare? Posso fare? Adesso posso dire? Fai tu. Va bene? Allora... Questa sera io vi racconterò, veramente cercherò di essere breve, se mai ci riuscirò. Ci siamo già salutati con Gavino, però vi voglio raccontare in breve, prima di cantare, una cosa che in pochissimi sanno. Questa è una cosa che sanno solo ed esclusivamente le persone che con me hanno un minimo di confidenza. Ed è questa, che... tanti anni fa rientrai da Roma e mi scuso perché ho la voce veramente sembra pagliuno umile ustusero, sono un po' presa anche io dall'influenza e quindi è un po' grave questa voce stasera, aumenta la poliscapo con la polies. Tanti anni fa quando rientrai da Roma con il mio importante accento romanesco, provai subito a interagire parlando l'olianese e studiando dall'altra parte però quello che era la lingua cantata appunto dai cantadores piuttosto che dai poeti. Ebbene, provavo a intonare delle corsicane, lo facevo già da piccolina quando ero a Roma, provavo a intonare delle corsicane e avevo una cassetta, oltre al duo Pugioni avevo solo un'altra cassetta che era Falchi, De Nanni, Loria, Marongio e io ascoltavo quella a rotazione e quindi cantavo, però io non cantavo dietro a tutti e 3 questi signori, io cantavo solo dietro a uno di questi 3, al che mio papà mi disse: ma assurda già me, abbesusto pure, pompia un'altra cassetta, assurda in un'altra. No, io sempre quella, perché non ce ne fossero altre, ero io che ascoltavo sempre quella, ero fissa là. Provavo a cantare e mio babbo un giorno mi disse: Asco, c'è uno spuntino. Non mi sa invitare a un spuntino, in tutto sorveccio su un pangiosturno. No, già me, non ti sono mutinde a spuntinare, dopo i camo maniausi che venisi, prova a andare parisi noisi. E la ponau, o deuba, una povrigongia, che sei sto tu gente manna e bisogna pecce con minore. E ho detto, è importante, dopo pranzo vengo, ti prendo, ti accompagno e andiamo lì. Voi mi direte perché ce lo sta raccontando Maria Luisa? Avrete capito che l'unica voce che io seguivo di quel nastro, di quella audiocassetta, era quella di Gavino Loria, ovviamente, no? Bravissimi gli altri, ma io ascoltavo lui soprattutto e seguivo lui. Arrivo in questo posto, in questo spuntino, e c'era soltanto un altro giovane che suonava la chitarra. Ed era un giovane che io fino a quel momento non sopportavo perché girava per il paese con una moto e quando io giocavo con le mie amiche mi disturbava passando con la moto, quindi non lo potevo vedere. Lo trovo là che suonava la chitarra
e mi dicono dai prova a cantare, e io che voci faccio? Potevo fare solo a memoria, cercare di riprodurre le sue voci, le voci di Gavino Loria. Sapete qual è la cosa straordinaria di tutto questo? Che in un momento di pausa, con questo ragazzo con il quale praticamente non ci sopportavamo a vicenda, eravamo gli unici due giovani, ci siamo messi a chiacchierare, al che lui mi ha detto: quelle cose che hai cantato mi ricordavano molto il mio cantautore preferito, però se tu senti parlare adesso tutti questi che ci sono, i vari intenditori di canto a chitarra, ti dicono un sacco di nomi, però a me quello che piace di più è lui, perché a chi piace il canto melodico non può non piacere questa voce. Io l'ho guardato e improvvisamente mi si è aperto un mondo, perché avevamo in comune lo stesso amore, quello per questa voce estremamente melodiosa, questa voce che nel momento in cui cantava non aveva bisogno di fare grandi escursioni canore, acuti di quelli che fanno rompere i bicchieri di cristallo. Quel cantare con il cuore e con l'anima ti arrivava talmente forte addosso che, come si suol dire, ti che pesava satudda. Ebbene, tutti e due eravamo innamorati della voce di Gavino Loria, e in quel momento quei due ragazzi sono diventata una coppia che da lì a un paio d'anni si è sposata, e oggi forse l'unica persona che manca qua è proprio lui, Pasqualino Puligheggio. Quindi la musica, è vero che la musica è vita e che la musica fa miracoli. A me la tua voce ha regalato l'amore della mia vita e non potrò mai dirti grazie abbastanza per questo. E poi c'è la moglie, Fra, mi avrai sopportato, perché in quegli anni cosa facevo io? Mi attaccavo al telefono. Ecco, pesce che l'hai risaurito in un periodo, perché io mi attaccavo al telefono, perché lui non è solo tutto quello che abbiamo già detto, è anche una persona estremamente generosa, e ciò che sapeva, di cui era a conoscenza, lui condivideva. Lui ha questo privilegio. Perché? Perché rimaneva ore al telefono, io chiedevo un sacco di cose, perché sono fondamentalmente una persona curiosa e c'è veramente una vita intera per imparare, e lui pazientemente rispondeva a tutte le mie domande, mi spiegava tantissime cose, e se poi quella, chiamiamola carriera, a me non piace chiamarla così, è iniziata, è stato anche perché ho trovato non solo un marito che condivideva con me una grande passione, ma ho trovato anche una persona estremamente generosa che mi ha saputo dare i consigli giusti al momento giusto. Allora, adesso io non so come la cosa ti regoli tu con la base. Lauretta c'è? Che mi serve una mano. Quindi canto? Facciamo una cosa? Una, due, ditemi voi. Io veramente col cuore sono qua. E diretto, voi diretto festa paesana, la facciamo dopo magari perché faccio quella, poi facciamo così. Inizio con una cosa un po' più generica, dai, facciamo, però l'annunciate voi, aiutali tu, Gavi, tutti quanti insieme. Allora, al mio 3, con quanto fiato avete in corpo, gridate la parola aio. Tenete la O finale lunga, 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 la musica partirà, e poi, come vi ho già detto, abbiate pazienza perché c'è l'abbassamentino di voce, quindi commente l'appoli scappo e commentessi di bolla collides. Giusto, andiamo al mio 3, a io O finale lunga. 1, 2, 3.
mattina bella che una mamma se canto amore mi dona stue, già rosu che lupe bianca onzinue, fiore bello scolorana tie. E quando torrada se mi graduta e lo coste adesso, giunghimo su un ballo che si intenda de amico si messo. Amosa faghere poche se a chi terra corfi che toste denore un ballo allegre coro. Amosa improvvisare fino a sa bruschi striglia su sono dessi schiglia su olu dessa storia. Bessinda da su burro e tenusco gusto e su pane carasau ozu hermano casu bello e olia se ad ascunne pente filindeo caddo scurrende pandelas in oro reclamadas pizzinar bellas in costume ne pena sentadas. Amosa faghere poche se a chi terra corpi che toste tenore un ballo allegre coro. Amosa improvvisare fino a sa bruschi striglia su sono dessi schiglia su olu dessa storia. Sulle mani totus a tempo, ne vedo qualcuno un po' impigrito laggiù, sulle mani tutti. Amosa faghere fino a sa serenata intonende lisaneggio a si sposa che staccherata. Amosa improvvisare fino a sa murra bella a lughe dei stella si strumpa vento madà. Amosa faghere poche se a chi terra corfi che toste tenore un ballo allegre coro. Amosa improvvisare fino a sa bruschi striglia su sono dessi schiglia su olu dessa storia. Aio. Grazie. Grazie. State, visto là, prendo una bottiglietta d'acqua perché ce n'è bisogno. Ma io allora ho il piacere questa sera di vedere tante persone, no? E se pensiamo alle belle canzoni scritte negli anni da tanti colleghi, no? Io amo scrivere non solo testi ma comporre anche musiche e a volte mi mandano dei testi e compongo la musica, a volte mi mandano la musica e ne faccio un testo, a volte prendo e chi fa da sé fa per tre e me lo faccio tutto io, però cioè, ci sono quelle canzoni che ci rimangono nel cuore. Sto improvvisando, attenzione, è una cosa che però quando incontri certe persone non puoi non pensare a qualcosa che di bello hanno fatto. Ne hanno fatte altre, no? Ma adesso se io vi dicessi insieme però, ve lo posso dare un osseggio?
non in ulianeso, tante si un prende gai tutto, mi un prendere gai tutto se alle che in ulianeso. Eia. E tanto, se si bisogna in fondo, si cittina appena, se non pare un pudaglio, non si un prende nulla. Ma non provatelo, non perché ci sono io sul palco, ma perché c'è un signore che ha scritto una cosa straordinaria che conosciamo tutti, quindi ma se io intono un pezzettino tutti assieme dovete seguirmi, vediamo un po'. Pronti? Prontoso? Sutta su che lude fizzu meu, come si canta fin sastra il dies, batte lontana, batte l'arentu. Mortumi la sacchena piedade, con una rocca fora da Deo. Come te fatto a ti perdono. Antonio Strinna, grazie. La cosa bella, una delle cose più belle è la condivisione. Stare sul palco e cantare è una cosa, cantare tutti insieme è un'altra. Ma adesso vorrei onorare invece la sindaca, caspita. Poi, Olianesi, no? Un giorno ho chiesto ai vicini di casa, no? Cosa abbiamo vicino noi? Abbiamo Dorgali, Orgosolo, no? Sono i nostri proprio, quelli più vicini. Ma questo solianesos che sei in tottuve, mi hanno detto. Les ha risposto. A conto a non arre su sta cosa si bisogna da pompierisi o infermierisi, perché diventa problematica la cosa. Se siamo dappertutto questi di Oliena, un motivo c'è. E siccome stasera ho un compaesano che avete acquisito da tanti anni, qui a Osilo, e la sindaca di Romana, vedi come gira il mondo, quanto le cose a volte si intrecciano, è una cosa incredibile. E allora vorrei fare un qualche cosa che appartiene solo ed esclusivamente al mio paese e che nei tempi in cui questo canto è nato era un privilegio soltanto maschile eseguirlo. Poi c'è stata l'evoluzione che tutti conosciamo, quindi adesso lo possono cantare, anzi lo devono cantare anche le donne. Quindi bevo giusto un sorsettino d'acqua no, tranquilla, mi lasci. L'eco ce l'abbiamo naturale, non c'è bisogno, no? Facciamo un applauso a Gianluca Divona intanto. Dolur, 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 dolur. Mamma è un preso la poesia. Canto pro me partito a seppena tu, isco canto sincera ma tu, e canto amare, oh mamma mia, cusso che è piena di armonia. Cantas dies e nottes mas ninna tu, cantas dulces carezzas mias da tu, quando minore in brazzos tu olfia,
Duluru, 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 du. Imparende appena faettare con succo felice in tanta brama. Mi has inteso mamma mormorare duluru, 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 du. Poi che vini su terreno trama, s'ultima frase prima e mi cantare, adesso esplode ancora mamma, duluru, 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 du. Duluru, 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 du. Duluru, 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 du. Grazie. Testo di Bernardo Zizzi, canto tradizionale di Oliena. Adesso, Gavi, me l'hai chiesta, la facciamo adesso? Facciamo portare sulle mani a tutti, perché ci sono quelle campane famose, no? Che partono, che iniziano, e proprio quelle campane furono fortemente volute proprio da Pasqualino. Mi ha detto: Marie, le campane all'inizio, ma che sono un pochettino trash queste campane. Metti le campane all'inizio, vedrai che va bene. Teni a reione il suo est inutile. E quindi adesso ce la cantiamo tutti insieme, perché non la devo cantare io, la dobbiamo cantare tutti insieme, e oggi in maniera particolare per fare questa grande festa per il nostro, perché è di tutti, non è solo vostro degli usilesi, ma è di tutti. Gavino Loria, festa paesana. Pronti? Su le ma. Forte! Fermati, bisetta mia, stringati forte a su coro meu. Casi mi passa sta malinconia, mi paga scontento commentano Deo. Cantami una cantone piena di turche e malinconia. Canta chi in coro, canta chi in amore, casi allungazza vita mia. Quando vacanza basta in Oliana, drommi di bisetta mia, drommi serena, che non sa scommegus, sa gente sarda, gente divertita, so imbriaco, non son sospeus. Drommi di sol braccio mios, este musero de noi dimenticare, bella calari ci soru e su mare, bella sa gente, candel divertita. Quando vacanza festa in Oliana, gente venita in locutoro, gente venita e mamoiata, fitti sarule e ponni e orgo solo sulle mani.
bardanas, sempre periata e logdoro, sempre periata e mamoiata, e i pitti sarule fonni e orco solo. Ancora? Grazie, grazie davvero di cuore, grazie Gavino. Mentre loro risalgono sul palco, vorrei... Matteo, bene. Allora, devo solo chiederti una cosa, perché non me lo ricordo. Quanti anni hai? 27. Devo stare ribeda, ente pruso. Allora, ma la sapete una cosa? Io l'ho conosciuto, non lo conosco da tantissimi anni, Matteo. Lo vidi per la prima volta a Nuoro in una rappresentazione proprio di cultura popolare, dove c'erano anche i nuovi talenti, chiamiamoli così, del canto a chitarra, ed eravamo insieme con Pasqualino in quell'occasione. Ce n'erano diversi, entrambi ascoltandolo abbiamo pensato e ce lo siamo detti: questo è quello che ha la marcia in più. Ma sapete che cosa? Io adesso sono onesta, io parlo come parlerei a mio figlio alla stessa età più o meno. Io di questo ragazzo amo l'umiltà, la continua voglia di sapere, conoscere, sperimentare e imparare, ma ammiro tantissimo la sua eleganza, perché sembra veramente un ragazzo uscito da un'altra era, quella gentilezza, quel garbo, quell'eleganza che in molti ragazzi di oggi non troviamo. Lui ha un modo di approcciarsi, soprattutto nei miei confronti, ti trovo sempre così gentile, garbato, mi metti a mio agio, e voglio veramente farti i complimenti, perché da quel giorno che ti ascoltai per la prima volta a oggi, come ha detto Bruno, piano piano, ma anche abbastanza velocemente, stai veramente arrivando ad essere una delle nostre più belle voci. Complimenti davvero. Matteo Dore. Grazie. Allora, pensavamo di essere noi a fare degli omaggi, e invece stasera, come avevo già preannunciato, le sorprese non mancano. Già giovedì scorso io ho sentito i ragazzi del Canopoleno di Sassari che hanno cantato proprio lì a San Lorenzo, Bade Lontana. Prima sorpresa. Adesso è Maria Luisa Congi, è stata a cantarla qui, almeno in parte, a farvela cantare. E quindi è stato, diciamo, un omaggio graditissimo, bellissimo. E questo precede l'omaggio che noi volevamo fare a te, perché Matteo vuole omaggiarti, darti questo piccolo segno, un mazzo di fiori, e quindi iniziamo proprio con te, con questi segni di riconoscenza, questi segni di apprezzamento, di stima e di amicizia. Grazie a Maria Luisa Congi. Adesso passiamo alle autorità, alla nostra cerimonia. Ti ringrazio. Sì. A me da San Ormengius in salute e fortuna e sosentannos a tutti. A te Buru, grazie a Maria Luisa che con la sua esibizione ha arricchito la serata, l'ha resa sicuramente ancora più gradevole, e quindi insomma siamo felicissimi di averla ospitata qui, e ci ha portato il suo talento, la sua allegria e tanto insomma della nostra musica sarda, diciamo anche quella più moderna. Adesso invito il sindaco di Osilo e la sindaca di Romana a venire qui, perché iniziamo con la... mi dai la targa?
Allora, no, aspetta, non mi devo prendere gli occhiali. Allora, qui abbiamo il sindaco di Osilo e la sindaca di Romana e qui la targa. Adesso io vi leggo che cosa abbiamo scritto, che cosa riporta questa targa. Comune di Osilo, premio alla carriera al cantautore Gavino Luria, una delle voci più importanti nella storia del canto sardo a chitarra. La firma poi è qui quella del sindaco di Osilo, data 16 marzo 2024, riporta anche il logo dell'associazione Badelontana e poi anche i due strumenti che sono cari ai cantadores, prima di tutto sulla destra la chitarra e poi la fisarmonica. Quindi insomma, prima di venire lì da Gavino Luria per consegnargli la targa, gliela facciamo vedere da lontano, sentiamo il sindaco di Osilo e la sindaca di Romana. Grazie Antonio, saluti li ho già fatti ad inizio serata. Come promesso, prima della consegna della targa faremo giù a consegnare la targa a Gavino. Intanto, che sia chiaro, il tributo non era solo uno, la riconoscenza di stasera si è estesa in automatico. Antonio si è accorto, infatti l'ha appena anticipato poco fa quando ho ripreso la parola dopo Maria Luisa Congiu. Era coinvolto anche lui quando abbiamo cantato la canzone che lui stesso ha scritto, quindi anche lì c'è stato un piccolo passaggio che anticipava un riconoscimento enorme che va fatto da Antonio Strinna, non solo per quello che ha fatto a suo tempo, ma anche per quello che fa ultimamente e soprattutto negli ultimi anni in collaborazione con l'amministrazione comunale. Avantieri eravamo a San Lorenzo, abbiamo fatto in modo che il nostro monumento principale della valle fosse adottato da una grande scuola di Sassari, il Canopoleno, e che poi nei prossimi mesi entrerà a far parte di un progetto importantissimo non solo con le scuole ma con il Fondo Ambiente Italia, quindi con lui, con l'associazione si collabora spesso, consapevoli del suo valore, di quello che un giorno ti riconosceremo pubblicamente, sappilo, è un'anticipazione vera e propria questa, però nel frattempo lavoriamo assieme e ha avuto anche oggi, diciamo, la dimostrazione di come poi le persone che fanno le cose nel tempo vengono apprezzate e non si devono meravigliare se accadono anche dei passaggi così spontanei come quello che è avvenuto stasera. L'altro tributo, che è più un passaggio di inconsegna che un tributo, ma Matteo lo sa bene, non solo le parole di Maria Luisa Congiu, anche quello che io ormai da tempo le dico perché ci collaboro spesso con grande piacere. È un vero e proprio passaggio di consegna quello che avviene tra Gavino Luria e Matteo stasera. È la serata dedicata a Gavino, però credo che a Gavino in primis faccia enormemente piacere che Matteo raccolga la sua eredità e sia interprete del canto sardo come usilese, che da oggi in poi diventa di tutti. È giustissimo, Gavino Luria non è solo usilese, non è solo nato a Romana, è di tutti, quindi approfittiamone, spetta a noi ed è un onore, come ho già detto all'inizio della serata, riconoscere a lui quello che finalmente siamo in grado di fare nel momento migliore, diciamo, della carriera e nel momento in cui qualcuno prende il suo posto. Mentre sentivo Matteo cantare mi è venuta in mente una cosa, quando 10 anni fa il mio responsabile di laboratorio è andato in pensione e abbiamo organizzato la festa, sono stato tra quelli che come voi ha pensato di organizzare una bellissima festa per ringraziarlo della sua bellissima carriera. La gente veniva al laboratorio e nel salutare lui salutava me, riconoscendo poi quello che al suo posto sarebbe stato il prossimo responsabile di laboratorio, e questa cosa non ha sminuito per niente quello che ha fatto il mio predecessore, ha semmai valorizzato quello che era il suo lavoro e ha riconosciuto anche nel passaggio di consegne, diciamo, l'importanza di chi ha fatto di tutto perché qualcuno prendesse il suo posto. Quindi grazie a Gavino anche per questo e grazie a Matteo per quello che da qui in avanti sarà sicuramente in grado di onorare e di portare avanti. Detto questo, rivolgo a Gavino invece davvero un calorosissimo abbraccio, non da parte del sindaco, dell'amministrazione comunale, da parte di tutti noi, perché non siamo qua soltanto ad onorare una persona che ha fatto della sua
carriera del canto a chitarra, diciamo, l'aspetto principale. Le persone si pesano non solo per quello che sanno fare, si pesano nel loro complesso, quindi alla persona, almeno altrettanto alla persona, va il riconoscimento, perché Gavino non è uno che è venuto a vivere ad Usilo, è stato, come dire, adottato perché si è sposato con un usilese, è uno che vive integralmente la vita di questo paese. Lo conosciamo non solo perché canta benissimo e aveva una bellissima voce, o ha ancora una bellissima voce, lo conosciamo perché è una bravissima persona, perché si è integrato perfettamente, perché è una famiglia che vive la vita di questo paese e perché siamo orgogliosi poi di poterlo salutare come quelli che in qualche modo non l'hanno soltanto adottato ma l'hanno conosciuto e lo conoscono per la vita di tutti i giorni. Quindi alla famiglia come a Gavino, questo siamo e questo dobbiamo essere, quindi non solo per una serata, come sempre, e nel momento giusto bisogna essere anche davvero capaci di riconoscere il valore delle persone, non solo per quello che fanno ma nel loro complesso. Quindi Gavino, non cambierà nulla, è soltanto un grande onore per noi poterti concedere questo premio. Da domani saremo le stesse persone, ci troveremo come sempre per strada e sarà come sempre un piacere dialogare e sapere quello che serve al paese. Da te come da tutti quelli che vivono questo paese, davvero il nostro mestiere è un mestiere difficile. Chi amministra si deve confrontare con tutti, lo fa e ben venga se il nostro paese è partecipato e anche come dire, giudicato da tutti i cittadini, compresi quelli che hanno riconosciuto, hanno avuto un premio e che sanno di aver avuto anche un ruolo in questo paese. Quindi grazie ancora, verremo lì a consegnarti la targa. Do la parola alla mia collega, prego. Sì, anch'io voglio dire due cose. Intanto complimentarmi con gli organizzatori della serata, di questa splendida serata, molto partecipata. Voglio fare le congratulazioni agli artisti che si sono esibiti sinora e a Maria Luisa Congiu, ovviamente. E voglio dire una cosa a Antonio Strinna. La tua Badelontana ormai è universalmente conosciuta, fa parte del patrimonio culturale sardo, quindi complimenti davvero. Gavino, anch'io non sono venuta a mani vuote, ho portato la targa, te l'ho già consegnata a ottobre, non volevo ripetermi, ho portato una pergamena, un attestato di benemerenza con la seguente motivazione: per il contributo scusate, ma sono seccata. Per aver contribuito ad elevare il prestigio della comunità di Romana attraverso la sua attività professionale ed artistica. Quindi al maestro e artista, cantatore a chitarra Gavino Loria, i miei migliori auguri per un futuro, per tutto quello che desideri. Grazie ancora. Allora adesso scendiamo dal palco, io e i due sindaci, e ci avviciniamo da Gavino Loria per consegnargli la targa. Un attimo, stiamo scendendo.
Come avete visto abbiamo proceduto alla consegna della targa a Gavino Loria da parte dei due sindaci, quello di Osilo e quello di Romana. Naturalmente, come si dice, dietro un grande uomo c'è una grande donna. Quindi a questo punto un segno di riconoscenza a Franca, la moglie di Gavino Loria, un omaggio floreale che gli viene consegnato da Matteo Dore, magari con bacio. E siccome in quel parterre di autorità e di persone comunque autorevoli e comunque a noi care, c'è anche ovviamente la sindaca di Romana, Lucia Catte, quindi un omaggio floreale anche a lei in quanto donna. È da poco che c'è stata la festa dell'8 marzo della donna e quindi abbiamo voluto pensare anche a lei con questo piccolo segno, con un omaggio floreale. E poi la sindaca ha voluto omaggiare Gavino Loria con una pergamena, un riconoscimento diciamo così personale, rivolto a Gavino per la sua carriera, per la sua persona, quindi anche questo è un segno, ma non finisce qui, perché poi alla fine della serata ci saranno altri, diciamo, chiamiamole così, altre sorprese, insomma, vedremo dopo più avanti, perché abbiamo detto, e lo ripeto, la stima, la considerazione e l'amicizia che tutti noi abbiamo, che tanti hanno nei confronti di Gavino Loria, non si esaurisce nei nostri confini, va ben oltre questi confini, l'ho accennato anche prima, Monti, Cossoine, Romana, e poi abbiamo visto anche Genova, insomma, quindi questa cerimonia avrà un seguito poi alla fine della serata, quindi mi raccomando rimanete, non solo perché c'è il rinfresco, ma anche e soprattutto per questo motivo, perché tutti quanti qua siamo affettuosamente vicini a Gavino Loria per onorare tutta la sua vita e tutti i rapporti e i sentimenti che lui ha nei nostri confronti. Grazie ancora Gavino e a dopo. Adesso riprende sarà la seconda parte della serata con la gara di canto sardo a chitarra, quindi invito di nuovo qui i partecipanti che li raduna ovviamente Bruno Malodrotto. Allora vi lascio il microfono, caro. Sì, grazie Antonio, grazie, gentilissimo. Appena siamo pronti si va con la seconda parte, Gallurese, quindi la Tempiesina, Filognana e secondo canto in re. Poi c'è ancora un altro momento lì, quindi ci vedremo più tardi nell'intervallo.
Ehi te
Sutta sai Corea ombrado e promiri posare appena pro di grazia posognato e a sotto sai Corea ombrado provi riposare appena pro di grazia posognato che a porti in mano anzena para
sa gioia che ha dato a me in questo coro è finita, ma ha lasciato una ferita. Sa gioia che ha dato a me in questo coro è finita, ma ha lasciato una ferita che mai ha sanare, che mai ha sanare.
prima, in occasione della cerimonia di premiazione a Gavino Loria, vi ho detto che ci sarebbero state delle sorprese che riguardano proprio noi, perché non ce l'aspettavamo, pensavamo di essere gli unici qui a omaggiare Gavino Loria. Invece meglio così, ovviamente. Come dicevo prima, la sua voce, la sua amicizia, i suoi sentimenti sono arrivati molto lontano. Ecco che arriviamo alle sorprese, e cioè il Comitato Santa Lucia di Cossoine, rappresentata qui da Gavino Spina, che invito qui a salire, qui da me, ha pensato di offrire una targa ricordo, una targa premio a Gavino Loria. Ecco, qui adesso vi leggerò la motivazione che c'è nella targa e poi va bene. Dopodiché darò la parola a Gavino Spina perché dica le sue espressioni, i suoi sentimenti e i suoi pensieri nei confronti di Loria. La targa dice, la togliamo così la vediamo bene. Questa è la targa che il Comitato Santa Lucia di Cossoine ha dedicato a Gavino Loria. Leggo la motivazione. Riconoscenti, bisogna che mi prenda gli occhiali, leggilo tu, sì. Riconoscenti per la fraterna amicizia e per i preziosi insegnamenti, siamo onorati di dedicare questa targa al cantautore Gavino Loria, Comitato Santa Lucia Cossoine, 16 marzo 2024. Do il microfono a Gavino Spina perché dica i suoi pensieri e il suo senso di riconoscenza. Buonasera a tutti. Sono un po' emozionato, Gavino, lo so. Allora, è un onore per me consegnarti questa targa da parte di tutto noi, il Comitato di Santa Lucia Permanente. Come sai, è una lunga amicizia che ci lega, anche in famiglia. Quindi è un onore per me stasera essere qui. Ti ho portato anche la tua prima gara di Santa Lucia, che hai cantato lì a Cossoine, con i cantadores Pepe Pintus e Franca Pinna, che stasera doveva essere anche qui, poi non l'ho incontrato. Alla chitarra era il nostro paesano Antonio Dettori e alla fisarmonica era Tonio Carai. Questo è l'anno 1982, quindi vedi quanti anni sono passati. Grazie Gavino per le serate che abbiamo passato anche assieme, anche in famiglia. Grazie. Ci senti tu insieme a lui? Io rimango qui per l'altra tarda. Andate insieme. Come vedete Gavino Spina, accompagnato da Bruno Maludrotto, consegna la targa a Gavino Loria. E sono di quei momenti commoventi per cui anche qualche lacrimuccia ci scappa, cara Franca. È giusto così, è bello così, perché questo è il senso anche della nostra natura, di quei sentimenti che sono autentici quanto semplici. Le fotografie di rito con Gavino Spina che è seduto vicino a Gavino Loria e a Bruno Maludrotto. Davvero è una festa sincera, grande, bella,
si diceva una volta, era una festa di popolo. Ho parlato di... Sì, sì. Ma per voi? Quello sono qui. Sì. Alla fine magari. Allora, ho parlato prima di sorprese al plurale, infatti c'è un'altra sorpresa che viene da Monti. Davvero abbiamo superato i confini di Osilo. Mario Monti, Fiori, Monti, Mario Fiori da Monti, anche lui lo invito qui a salire sul palco, a leggere la targa che lui ci ha portato da consegnare subito dopo a Gavino Loria. È una targa che si potrebbe dire che ha scritto lui artisticamente, poeticamente parlando, perché nella targa ci sono versi che ha scritto proprio lui, e quindi lui è la persona più adatta per leggerli, e poi ovviamente per dirci due parole. O prima. Io direi prima di tutto buonasera Antonio. E tanto facciamo il caso, sicuramente vai sul saldo logodoreso, e rispetto del saldo logodoreso e del Gavino che vai sul logodoreso che a me e del suo pago che ha più scritto, e poi fai il saldo logodoreso. Devo dire che De Gavino sono stato, tu sapete, un grande stimatore come artista. E poi, stiamo sistemando, è nata, è usata innanzi. E come Gavino abbiamo condiviso un pari per 22 anni sul banco del Sacri provinciale di Sassari. E noi abbiamo vivuto un momento importante e pure un momento di qualche amarezza esaltante, che abbiamo vivuto a crescere e andare tutto bene. E di amarezza purtroppo quando le hanno commissariata, che non bisogna restare al Gasiene. E poi con Gavino siamo andati a rappresentare delle volte a Sardegna al suo congresso nazionale, siamo andati a Trento per una ghida, siamo andati a San Lorenzo e a Roma direttamente al Gavino. Sono stato un momento bello e bellissimo ed esaltante. Gavino, devo dire che questo artista è stato un grande artista, però purtroppo deve interrompere la sua carriera, non perché non ha più il gana di cantare, perché per forza maggiore non ha potuto cantare. E si è dedicato a questo insegnamento. Questo insegnamento è appoggiato un cantante importante e prezioso che è Matteo. Matteo l'hai partito 1 milione a Monte. E l'abbiamo visto crescere e mezz'ora di ebrudie tutta questa guida tua. E tu sei stato un grande maestro, non solo come insegnante di cultura, ma pure un maestro di vita, che sono convinto che a Matteo l'ha insegnato tutte le cose belle, sicuramente potete insegnare, ve l'ha insegnata sicuramente per loro. E ti faccio d'onore mano a te e a tutti voi. Grazie a me adesso che ho fatto, grazie. Pro Gavino Loria, questo chiamato a mille serate, presenziando a tutti i algaras, l'assende, la sistika più rara, impreata in dulce serenata. Intro su coro, tutto conservata in mezzo a queste cose più scarse. Per noi smenticare sul passato di Gavino, cantante preziato. Amico mio caro di virtù, si vivere in buona salute. Mario Fiori dai Monti, presidente dell'associazione Sol Misurerisi. A che anno sottiumano? Allora adesso i cantadores riprendono a cantare, ma è proprio il finale questo, prima dei ringraziamenti e diciamo così, l'invito al rinfresco. Di tutte le cose che ha detto prima Mario Fiori, io voglio sottolineare una frase brevissima che ha detto, che è importante, fondamentale, forse la più importante. Ha detto mastro de vida, parlando di Gavino Loria, ha detto mastro de vida, maestro di vita. Beh, il nostro è un tempo che ha bisogno veramente di maestri di vita, perché è una società che ha questa grande, a volte vuoto, di persone che siano una nostra guida, che ci aiutino a non viaggiare così a vista.
Detto questo, ricordando appunto questa figura che è anche maestro di vita, Gavino Loria, io lascio il palco e cedo sia il microfono che la scena. Ma adesso. Allora, vabbè, mi stava suggerendo Bruno di consegnare le targhe, sono qua a sinistra, le vedi qua? Quelle, lì. Le targhe a... leggile. Allora, Giannuario Sannia, che è da questa parte, una pergamena ricordo. Adriano Piredda. Ecco qui è una pergamena proprio ricordo, piccolissimo, un segno per ricordare questo momento qui. Poi chi c'è? Maria Luisa Congiu, che gliela diamo dopo. Quel sì, gliela porto io magari. Poi Bruno Maludrottu, ecco qua. Matteo Dore, te la sei consegnata tu. Franca Mura, sì, questa gliela consegno io adesso a Franca. E poi Antonio Mannu, ci sei Antonio? Sì. Poi c'è Antonio Marungiu. Queste gliele consegno io adesso. Mario Fiori è andato via, adesso mi faccio il giro e le consegno allora. Questo? Sì, va bene. Allora, consegno queste... Sì, direi che è meglio, anche più sbrigativo. Antonio Strinna scende e così consegna le pergamene direttamente alle persone interessate. Io voglio ancora un grande applauso per Antonio, perché mi ha dato una grossa mano questa sera a condurre questo evento. Veramente grazie Antonio. Antonio Marungiu, Antonio Mannu, sono tutti grandi artisti che hanno fatto parte del panorama del canto a chitarra, dove veramente hanno dato la loro bravura, la loro professionalità. Veramente Antonio, che ricordava sempre quei metodi, mi ricorda molto sempre Francesco Cubeddu di Bulzi, ecco, tutti quei metodi bellissimi, antichi, dove veramente il canto sardo era espresso al massimo della potenza. Ecco, Antonio Marungiu, una pennata, uno stile tutto suo e nessun altro è stato uguale a lui. Ecco, anche lui ha avuto un stile personalizzato, quindi grande Antonio Marungiu. Allora, mi hanno detto prima che c'è un'altra bellissima persona e personalità che mi fa piacere salutare, ed è Clara Farina. Un grande saluto, grazie di essere qua. Ciao Clara. Poi avvisatemi, mi raccomando, se c'è qualche altra. Nel frattempo abbiamo un piccolo spazietto e siccome purtroppo non è potuto essere presente Tonino Pira, chiamo invece un altro artista che arriva da Berchidda, quindi anche Berchidda manda i saluti e stringe veramente la mano, come si suol dire, a Gavino Loria, quindi diversi paesi oggi dove lui ha fatto tanto successo, dove veramente ha cantato col cuore, e oggi tanti paesi vengano a dargli onore e merito. Chiamo sul palco un artista che fa parte del nostro gruppo etnico Melodia Sarcanas, dove giriamo tutte le piazze della Sardegna, non solo per i canti a chitarra ma per i balli e appunto la musica etnica. Chiamo questa bravissima artista che si chiama Alice Berria. Siccome non ha
delle basi perché è venuta così all'ultimo momento, e allora abbiamo pensato di dedicare una breve canzone, in inglese si dice live, in italiano dal vivo, ma giusto così, 2 strimpellate di chitarra con la fisarmonica, e ce lo facciamo dire da lei esattamente come si chiama il brano. Prego Alice. Allora, buonasera a tutti. Sono veramente felice. In realtà non è che sono venuta senza basi, qua i colleghi mi tirano sempre dei brutti scherzi, anzi questo è uno scherzo, no, non dire brutto, anzi molto bello. Io sono venuta qua per assistere ad una premiazione, sono qua perché accompagno mio marito, perché anch'io come Maria Luisa mi sono innamorata di un artista e siamo una coppia di artisti, se così si può dire, e sono venuta perché mi faceva piacere omaggiare e quindi assistere all'omaggio verso questo personaggio che io non conosco personalmente, che è il maestro Gavino Loria, ma che scopro così, ascoltando tutti gli interventi delle persone che si sono susseguite sul palco stasera, essere prima ancora di un grandissimo artista una grande persona. E questo mi riempie veramente il cuore, perché spesso le due cose non coincidono, ed essere una persona con una bontà d'animo oggi è una dote rara. Quindi sono veramente contenta di poter dare nel mio piccolo anche un contributo, perché posso dire che c'è bisogno di persone come il maestro Loria oggi, soprattutto per noi giovani. Perché è bello sapere che lei è stato per Matteo Dore una grande fonte di ispirazione nonché di insegnamento, e quindi è importante, ripeto, per noi giovani che ci affacciamo così a piccoli passi verso appunto queste passioni che ci accompagnano fin da piccoli, avere delle persone grandi che ci tendono una mano e ci aiutano condividendo con noi il proprio sapere e la propria carriera, la propria esperienza di vita, è veramente quel salto in più che ci aiuta ad andare avanti e alimenta la motivazione. Io posso dire che per me lo sono stati all'inizio Giovanni Pugioni e Anna Maria, che saluto, e lo dico sempre in palco perché credo che sia doveroso dirlo. Lo sono stati anche successivamente Pasqualino e Maria Luisa, che ringrazio sempre veramente di cuore, e quindi grazie Osilo, perché credo che abbiate il dovere di celebrare personalità come il maestro Loria. Quindi, visto che io a sorpresa devo canticchiarvi qualcosa, non avendo portato come le basi, approfitto della bravura dei 2 maestri che hanno alle spalle una grandissima carriera nel campo del canto a chitarra, quindi il maestro Bruno Maludrotto alla chitarra e il maestro Gianmario Sannia alla fisarmonica. Così buona la prima, la nostra versione live che ci aiuta quando magari non mi partono le basi nel computer e siamo sul palco. Abbiamo così improvvisato talmente tante volte questo brano che ormai quasi quasi ce l'abbiamo in repertorio, quindi questa è la nostra versione di Savitri. A voltas penso si visti mamma quando mi queso istracueti la sosola sos pensamentos lontano dai a tie che abbi pensare o chi finzas a mie a boiden che lui se vera sabiul bella fa che valare ogni stella alla lumare ancora sa vita mia meravigliosa mia sposa frisca che pozza de rosa tanta bellezza vada intro a tie e serra so sol
finza stue e mori un pare a me a posu goro frittu chi come pare nie tenesa mano mia cadeo i dendes anima canto è bella e perfetta de mendula in fiore profuma era e tu sei su brutto de su vero amore sa luna e il galana a saleno e su sole tu e che sa terra de grazia divina abbaida in che lo è severa più bella fa che valare un'istella alla lumare ancora sa vita mia meravigliosa mia sposa frisca che pozza de rosa tanta bellezza bada intro a te e serra soso finza stue e mori un pare a me a posu goro frittu chi come pare nie tenesa mano mia cadeo i dendes anima tanto è bella e perfetta e serra soso finza stue e mori un pare a me a posu goro frittu chi come pare nie tenesa mano mia capeo sui dendes anima canto è bella e perfetta Grazie mille, grazie al maestro Maludrotto e al maestro Sannia, grazie mille Osilo per questa bellissima manifestazione e grazie maestro Loria per tutto quello che ha lasciato e per la sua persona anche di oggi. Vengo a stringerle la mano. Grazie, stupenda come sempre Alice Berria, che abbiamo la fortuna di avere nel nostro gruppo musicale Melodia Sarcanas, con la quale giriamo un po' tutta la Sardegna e abbiamo modo proprio di espletare all'interno del gruppo questa bellissima voce di Berchidda. Bene, appena ci organizziamo per il componimento esatto di tutti i microfoni, ci salutiamo sicuramente con una bellissima corsicana. Ecco, anche dei Muttos e de Saludo che in genere si usano nella gara proprio come commiato, cioè come momento di saluto all'interno dei Muttos c'è sempre proprio quel ringraziamento generale a tutti coloro che sono l'organizzazione, le istituzioni e naturalmente tutti coloro che hanno partecipato alla riuscita dell'evento. Dunque, corsicana e Muttos de Saludo. Poi ci salutiamo tutti insieme. Grazie.
Amori sono Deo, nient'altro mi bisogna.
ancora uguale a ti è bella, si respira galana, uguale a ti è bella, no, non ha poi ancora issa terra isolana, prima essa aurora, essa terra isolana, uguale a ti è bella, non ha poi ancora. sei impegnata, ma la che so piantare, se non sei impegnata, sa mano pro sposa di che so domandare. E sarò tagliata di che so domandare, sa mano pro sposa, se non sei impegnata.
a già scampagna, pianura sa e montagna con roba sa e laure. a tutto so spazzone, so gioltulano, so e massaio, Artista sei operaio, trivagliante di ogni grado. a tutto su comitato, bene che lo con fervore, S'operaio mazzore con sa sua discendenza. sa divino onnipotenzia, poi fetta compagnia, Ma con noi si in allegria e pedasinamento. a te non sanno che tu questa festa festeggerà, No, tra signora Mandela, gracias e benedizione. auguri a esas persone se assas a te la scosa, Sa baiana si sposa con un bello innamorato. Santiani coronato de flori da primavera, Esa cara es terminata, fattosa di spedita. Toto buonasera. addio Salutiamo. Ricordi di ringraziare anche la prologo, stai vicino qua. Allora, cari amici di Osilo, che dire? Ci salutiamo con questo brano. Chissà se mi ricordo tutto quello che devo dire, comunque ci provo. A dire che questa è stata una serata eccezionale, con grande emozione e commozione, anche perché non può essere diversamente, è poco, veramente c'è da dire tanto. Abbiamo fatto questo tutti insieme per realizzare questa cosa di Gavino Loria, meritatissimi e onoratissimi noi di essere qua questa sera per lui, perché tutte quelle cose che abbiamo detto non solo sono vere, ma servono veramente di esempio per il futuro del canto a chitarra, soprattutto per i giovani a venire. Questo è veramente il modo che ha avuto sempre Gavino Loria, suo, naturale, personale, vale di esempio per tutti i giovani, perché la bravura d'accordo, ma il comportamento io lo metto sempre al primo posto. Quindi Gavino su questo, senza sforzi, senza artificialità, è la sua natura e senza dire niente o con poche parole ci ha insegnato questi valori. Quindi questi valori bisogna portarli avanti, ripeto, soprattutto da parte dei giovani che si stanno affacciando alle porte del canto a chitarra. Allora, che dire? Iniziamo dai ringraziamenti. Giovanni Ligios, sindaco di Osilo, che poi è stato il motore di tutto, l'intervento della prima istituzione del paese, appunto il comune, e poi Lucia Catte, sindaco di Romana, da dove Gavino è partito e da dove Gavino è nato, chiaramente. Poi ancora, così, allora, Antonio Strinna, ti devo ringraziare in una maniera straordinaria. Ci siamo emozionati con la tua Badde Lontana, parliamo di tanti inni in Sardegna, ma questo è uno dei migliori in assoluto, Badde Lontana. E allora, chi c'è ancora? Allora, la Proloco, grazie alla Proloco che sempre difende e promuove il territorio, non lo dobbiamo mai dimenticare. Gli ospiti, Antonio Marungio, grazie della vostra presenza, Antonio Mannu. Poi l'associazione, quindi ho menzionato Antonio Strinna, quindi associazione Badde Lontana Santo Larento, un grande applauso a questa immensa associazione che promuove delle cose importanti. Mario Fiori da Monti, un grande, dovete sapere che Mario Fiori fa parte di un'associazione che promuove
nel suo paese bellissime azioni culturali, veramente. E poi gli amici di Cossoine, ma oggi è venuta tutta la Sardegna, amici da Seneghe, da Bulzi, dall'Anglona, dall'Oristanese, da tutte le parti, veramente. Allora, come dire, questa è sempre... allora, non vuole di parlare molto di lei, adesso però taglio, altrimenti sono monotono. Però ragazzi, quando c'è Maria Luisa Congiu il divertimento e lo spettacolo è assicurato, quindi ancora una volta è venuta col cuore per Gavino Loria, ma ci ha fatto divertire tutti. Grazie Maria Luisa Congiu. Un grazie anche a quegli ospiti che naturalmente i cantadores che sono stati chiamati e non sono venuti, un applauso anche a loro perché sarebbero stati presenti per Gavino naturalmente. Allora, canto a chitarra, io veramente ringrazio i colleghi perché veramente hanno dato il cuore questa sera dedicando ad un grande maestro del nostro canto sardo, iniziando dalla nostra fisarmonica, come vi avevo accennato all'inizio, è veramente un numero uno della tastiera, dottor Januario Sannia. Ormai non te lo togli più, Una tra le voci più gettonate, più ascoltate, avete visto con quale grinta sprigiona la sua voce. Io lo chiamo sempre Pippo Masala. Sono contento che anche il mio paesano della Gallura sia venuto col cuore in mano per dedicare questa cantata, questa sua espressione a Gavino Loria. Adriano Piredda. E tu cosa vuoi? Cose quasi a Matteo me lo dimentico, cosa dite? Tanto non ha fatto nulla, dai, non ha fatto niente. Allora, un giovane ragazzo che veramente, ripeto, dalla prima telefonata gli ho detto guarda, lascio la macchina, vengo a piedi per Gavino perché lo merita ampiamente. Però lui, lo avete visto teso tutta la serata, immaginatevi cosa ha passato questi giorni di grande organizzazione, di grande movimento. Poi non doveva naturalmente far sapere niente a Gavino per una sorpresa. Credetemi, ci siamo sentiti tante volte al telefono, ma veramente io non ho più parole a ringraziare questo ragazzo e da augurargli veramente una strepitosa carriera. E poi quando una persona come lui ha questo carattere dolce, forse proprio si sono avvicinati al DNA con Gavino, è veramente il massimo. Ripeto, io metto sempre al primo posto il comportamento e quando c'è il materiale, col comportamento va bene. Matteo Dore! Grazie Osilo. A nos bire da Kentannoso e grazie Gavino Loria per averci dato questa opportunità di festeggiarti. Qualcuno vuol dire qualcosa? Vai Mary Louise, è tutto per te. Siediti. Adesso siediti, fai come fanno le persone in gamba. Aiù, sede. Oltre a ringraziare Gianluca Divona per la strumentazione, ovviamente, ma che barra sempre il suo ne presentavo, che presenta da tutto, se poi è che barra proprio lui, musicista straordinario, che oltre ad essere uno dei più grandi interpreti della nostra chitarra in Sardegna e non solo, è anche un grande cultore musicale, preparatissimo, arriva da una famiglia di musicisti, ma soprattutto porta avanti un lavoro di studio, un lavoro che preserva le nostre tradizioni, buttando l'occhio anche al futuro e richiamando sempre più spesso vicino a sé nuove voci e nuovi talenti affinché il nostro canto sardo possa proseguire, perché lui non è soltanto un bravissimo interprete della nostra chitarra, ma è anche uno che sa cantare benissimo e consigliare chi canta. Un grande applauso ad un grande Bruno Maludrottu.